Grazie a tutti Grazie a tutti Mettiamole di là Però c'è una cosa che non ho capito bene Perché dentro non l'avete fatto tanto bene questa cosa Secondo me la potete fare molto meglio Va bene? Oh bene Loro ti possono sentire Qui! Ora! Sì sì sì! Che abbia vinto o no Mi sono divertito Certi vincono Altri invece fanno il tifo A volte non conta chi sei I sogni vanno e vengono Ma se faccio un gol per me è ok Che abbia vinto o no La vita è una partita, bisogna fare gol Io ho messo qualche palle in rete, che abbia vinto o no Forse ho perso dei treni, ma ho fatto ciò che voglio Per questo oggi entro in campo pieno d'orgoglio E ne ho fatta strada, da quando stavo tutto il giorno in strada Con mia mamma si litigava, usavo quella casa Oggi che vivo solo con tutti i difetti miei Capisco che in effetti sapeva ragione lei Conosco gente ricca, che sogna una famiglia Ma resta sola fino al giorno in cui si picca Mi ha fatto la mia scuola, partita alla fine